un giorno ho sognato mio padre che mi diceva non correre mino ma a me piaceva il vento che ti viene incontro la strada che passa veloce sotto le ruote ho imparato che l'oceano è solo un lago più grande ho imparato cosa vuol dire stare davanti fare le cose che gli altri non sanno fare non per avere sulla carena il numero uno ma per fare un mestiere che io chiamo amore anche se ti può tradire e che si ferisci si può vendicare perché con una moto bisogna dare e avere forse sono sempre quel bambino forse non ho mai smesso di sognare forse non Grazie a tutti.